Buongiorno a tutti ragazzi, anche oggi è una bellissima giornata, quindi come è vero le previsioni sono state azzeccatissime, quindi 24, 25 e 26 ragazzi, il tempo è stato davvero splendido, quindi dopo dobbiamo vedere solo quelle per domani, quindi questi 3 giorni diciamo sono stati abbastanza belli, perlomeno qui a sud non c'è stata e non c'è ancora un'ombra di una nuvola, quindi davvero come potete vedere dalle immagini ragazzi, sole e cielo limpido, quindi giustamente fa un po' freddino ma è anche normale, però diciamo la giornata tutto sommato ragazzi è bellissima, guardate il cielo è azzurrissimo come il mare, quindi credo che si vede abbastanza bene il mare da qui, non c'è anche bisogno, posso fare l'ingrandimento ma si vede benissimo, quindi si vede che è bello calmo calmo, quindi le montagne sono belle soleggiate, quindi ragazzi le previsioni per i 24, 25 e 26 sono state veramente azzeccatissime, quindi adesso non ci resta che fare quella per domani, quindi più tardi la farò, vediamo che cosa ci riserverà diciamo il meteo, sperando che continui queste giornate così, anche se sinceramente un po' di neve la vorrei, ma qui è un po' difficile, però non si sa mai, può darsi che per gennaio lo possa fare, quindi speriamo. Vi auguro buona giornata ragazzi, qui a Salerno oggi è una bellissima giornata. Quindi oggi è Santo Stefano, ragazzi, auguri a tutti gli Stefano. Oggi qui si porta la gallina, chi fa la minestra, quindi una cosa leggera. Dopo queste due feste 24 e 25, quindi tutta roba light, diciamo. Quindi oggi tutti a dieta. Vabbè, ma sarà una cosa passeggera perché poi subito arriva 31 e 1 e quindi ci scassiamo di nuovo. Quindi ragazzi, buona giornata a tutti e ci sentiamo dopo per il meteo per domani. Un saluto a tutti.